Sapevi che il tuo dolore cervicale potrebbe essere legato a un problema della bocca? Infatti, in presenza di bruxismo, malocclusioni, serramento notturno, è possibile che queste problematiche possano andare a creare dolore cervicale. Ti spiego anche il perché. Possono esserci due collegamenti principalmente. Quando si ha bruxismo o comunque diciamo quando si lavora in maniera eccessiva con i muscoli masticatori, specialmente i muscoli di chiusura che sono rappresentati dalle massetere, dal temporale, dallo pterigodeo interno, sono tutti muscoli che vanno a creare una incredibile forza di chiusura della mandibola e questo si ripercuote principalmente sui muscoli del collo che sono rappresentati anche con dai muscoli di apertura della mandibola. Quindi questa tensione si può ripercuotere a livello cervicale, ma non solo. Infatti i muscoli specialmente del collo, specialmente quelli di apertura, sono anche avvolti da delle fasce che presentano dei collegamenti con i muscoli paravertebrali e anche con il muscolo trapezio e quindi tensione sulla parte anteriore si può ripercuotere anche posteriormente creando e sfociando in dolore cervicale. Conoscevi questi collegamenti? Fammelo sapere nei commenti.